... Eh, metiti questa macchina... ...è il piccolino... Scì nuova passata, impronta nuova, lamina nuova. Che bel ghiaccione di ieri. Il piccolo sarà piccolo, ma... Spinge! Calibro 45 Che contro pendenza ragazzi La gamba sinistra chiede pietà E noi non gliela possiamo dare Ma ora si Puro Puro Ma ora prendiamo un bel autobus un bel autobus